E io mi dovrei farmi piangere per tutta la vita da una donna, sto cazzo che io dovrei fare, io preferisco la cipolla preferisco, io preferisco la cipolla preferisco, guardate la cipolla di tropea, la cipolla di tropea mi fa piangere, solo oggi mi fa piangere, in questo momento, ma se io dovrei farmi piangere per tutta la vita con una donna, sto cazzo, sto cazzo. Io preferisco la cipolla di tropea preferisco, la cipolla di tropea preferisco, e io dovrei dire un sì per rovinarvi per tutta la vita, non dovete mai sposarvi, non dovete, ve l'ho sempre detto, non rovinatevi la vita, sbucciate sempre la cipolla di tropea, almeno ve la mangiate con tutti i vari piatti, con peperoni, melanzane, melanzane ripiene di riso, con la salsiccia, non lo so io, in vari modi, ma non sposatevi, non sposatevi, sbucciate sempre le cipolle di tropea. E quella è la mia rabbia, perché non lo capite, perché non mi ascoltate, sbucciate la cipolla di tropea.